Domenio, dovete prendere quegli obiettivi, non possiamo perdere. Granata stornante a partire! Ho perso! Stiamo portando il campo! Cambio il caricatore! Attenzione! Controlliamo alba! Stiamo sul l'ubiettivo! Cambio il caricatore! Mi sparano! Ricarico! Perdiamo alfa! Prendiamo Charlie! Il nemico ha catturato due obiettivi, Charlie sicuro! Abbiamo perso alfa! Sto ricaricando! Lancia! Sto ricaricando sotto il calco! Perdiamo Charlie! Stiamo sull'obiettivo alfa! Il nemico ha due obiettivi! Il alfa sicuro! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Il nemico morto! Il nemico prende alfa! Che fai? Stiamo nella stessa parte! Stiamo sull'obiettivo bravo! Obiettivo alfa compromesso! Riprendetelo! Granata partita! Granata assortante partita! Stiamo prendendo bravo! Mi sparano! Il nemico ha catturato due obiettivi! Prendeteli! Nemico eliminato! Prendiamo alfa! Cambio il caricatore! Siamo sull'obiettivo bravo! Il nemico ha Charlie! Lancia una granata a stordetto! Spara alfa! Controlliamo bravo! Sono sotto al tasco! Il nemico cattura bravo! Siamo sull'obiettivo! Tu avvia le auto online! Granata assortante partita! Mi spavano! Compromesso! Stiamo prendendo bravo! Sono conti! Granata! Indietro! Obiettivo bravo a diventare! Sto ricaricando! Ti copro! Granata partita! Nemico eliminato! Sparano! Il nemico prende bravo! Lancia una granata a stordetto! Sparano! Granata! Il nemico cattura bravo! Controlliamo due obiettivi! Gravata assortante partita! Dove spari? Siamo alle... Cambio caricatore! Adesso! Indietro! Il nemico prende bravo! Siamo sull'obiettivo Charlie! UAV alleato in zona! Perdiamo alfa! Abbiamo tutti gli obiettivi! Sono con te! Off! Il nemico cattura bravo! Non c'è una granata a stordetto! Il nemico prende bravo! Cambio caricatore! Ora siamo in vantaggio! Il nemico cattura bravo! Granata assortante partita! Due obiettivi catturati! Il nemico prende bravo! Sono sotto attacco! Il nemico è traverso in arrivo! Il nemico cattura bravo! Dobbiamo farci! Il nemico prende bravo! Siamo sull'obiettivo alfa! Il nemico è traverso in arrivo! Granata! Granata! Indietro! Lancio! Siamo presi tutti gli obiettivi! Sono con me! Il nemico è traverso in arrivo! Il nemico è traverso in arrivo! Il nemico è traverso in arrivo! Ho regolato i combi! Lancia una granata a stordetto! Ricarico! Perdiamo alfa! Perdiamo Charlie! Obiettivo alfa compromesso! Riprendete! Versaglio a terra! Il nemico prende bravo! Prendiamo alfa! Ti copro! Il nemico cattura bravo! Controlliamo un po' le obiettivi! Bravo perso! Il nemico è traverso! Il nemico è traverso! Nemico morto! Cambio il caricatore! Cambio caricatore Alfa sicuro Il nemico prende alfa Attenzione! Siamo sull'obiettivo bravo Abbiamo perso Cambio caricatore Granata assordente partita Obiettivo bravo compromesso Siamo sull'obiettivo alfa Controlliamo alfa Prendiamo carli Nemico ordinato Cambio caricatore Stiamo prendendo bravo Siamo sull'obiettivo bravo Il nemico ha due obiettivi Lancia una granata assordente Perdiamo alfa Obiettivo bravo al sicuro Granata partita Storica di lancia Obiettivo alfa Contromesso Riprendetelo Mi sparano Lancia una granata Siamo sull'obiettivo Charlie Abbattuto Granata assordente partita Per un pelo Obiettivo Charlie al sicuro Cambio caricatore Il nemico prende bravo Siamo sull'obiettivo alfa Ricarico Due obiettivi catturati Abbiamo tutti gli obiettivi Ottimo Stati all'estemico Cattura bravo Bravo per La sorta è fermata Cambio caricatore Prende alfa Scionata Arrivata sorta Sono sotto al bagno Sono sovrappati È quello che Siamo Guarda alfa Trone bomba Il primo eliminato Siamo in grado Trone bomba armata Controlliamo bravo Uabi nemico in zona Ricarico Granata assordente Occhio dopo pari Il nemico prende bravo Contatto Nemico morto Missione compiuta Ottimo lavoro Direi Siamo in grado An imagini Se Troca Siamo in grado Questa C'est la Fond accompagnata Grazie per la visione! Grazie per la visione!